musica ma questo è un uomo guarda un uomo di latta cosa? si oh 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 hai detto qualcosa? oh oh hai sentito ha detto olio come olio? che olio? non so olio si oh eccolo qui scusa dovete vogliar mi dico ecco ha detto la bocca dall'altra parte ecco ecco ma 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 oh mio dio ecco so parlare oh no è meraviglioso è tanto di quel tempo che ho in mano quest'ascia oh santo cielo ma come hai fatto a ridurti così? eh circa un anno fa ero qui a spaccare la legna quando all'improvviso si è messo a piovere ed è piovuto moltissimo e così mi sono tutto arrugginito e da allora sono rimasto bloccato bene ora sei tornato per te il mio collo è perfetto eh battimi sul petto e vedrai se sono perfetto forza prova a bussare oh meraviglioso che gran bell'eco tutto vuoto lo stagnino si è dimenticato di farmi il cuore niente cuore niente cuore niente cuore tutto vuoto tutto vuoto when a man is empty kettle he should be on his metal and yet I'm torn apart just because I'm presuming that I could be kinder human if I only have a heart I'll be tender I've a gentle and awful sentimental regarding love and heart I'll be friends with the sparrows and a boy who shoots the arrows if I only have a heart picture me a balcony above a voicing slope wherefore art thou Romeo? I hear a beat I hear a beat how sweet just to register emotion jealousy devotion and really filled apart I could stay young and cheaper and I'll lock it with a zipper if I hold her if I hold her head of heart if I hold her head of heart and I'll blow her head I'm sorry I'm afraid I'm afraid what the complicity is the second thing yesterday they have to make this and throw her head and give him Grazie per la visione!